conoscenza. The Bible says, my people is perishing because of the lack of knowledge. Tante persone hanno toccato le cose sbagliate e stanno morendo perché non sanno che hanno fatto le cose sbagliate. Many people, they went through some dark things and they are dying because of those things. E tante persone hanno adorato gli idoli, hanno fatto tante incantazioni senza sapere le loro vite. And many, without knowing, they have adored idols, they have done some incantations, and they are perishing. Tante persone hanno letto del libro dell'astrologia, hanno fatto leggere le loro mani. So many people, they have read the book of astrology and they have binded their hands. E tante persone hanno iniziato a parlare con le persone che sono già morte nella loro vita. And they went through necromancy, talking to dead people. Questa si chiama la necromanzia. Necromancy, Parlando con una persona che è già morto. talking with a dead man. E questa si rivela ogni tanto se tu avevi un parente o qualcuno che tu vedi nel sogno. This appear to be like a dream if you had somebody in your dream you have. E tante volte noi diciamo no, ma è venuto per rivelarmi una cosa che sia avverato. And many times we say that he came to reveal something to me, something that we shall come to pass. Non c'è più collegamento fra noi e una persona morta. There is no link between us and dead men. Non siamo a loro di ritornare per parlare con noi. So we don't need them to come back to speak to us. Io mi ricordo perché io avevo una sorella, I remember because I had a sister, la mia sorella grande che era morto, my senior sister. perché era abituato con lei, io lo sognavo nel So sogno. I was dreaming of her. Ma lei era cristiana. She was a Christian. Ma anche se era cristiana, io ho iniziato a mandare via tutto questo sogno. She's dead, but I was dreaming her. Although she was a Christian, but I was binding all those dreams. Perché non c'è collegamento, che se tu sia cristiana, pagana, non c'è collegamento fra te e noi. Because there is no relationship or link between dead men and us. E tante persone dialogano, parlano con le persone morte nel sogno, senza sapere, creano un collegamento con loro. Many people, they are talking to people, dead people, they are dreams, but without knowing, they are making some links. Satana ha tante strategie per venire a corrompere il cuore dell'uomo. Satan has many strategies to come and corrupt your Come le heart. persone non sanno che dopo la morte è finito, le persone non sanno questa, As people don't know that after death, everything is finished. si lasciano convincere che c'è una persona che io vedo che è il mio parente che mi sta parlando. They let themselves be convinced that they are a parent, dead parent that is coming to talk to them. Questa cosa, Dio aveva vietato questo. God bounded that thing. Perché era ieri abbiamo sentito questa. For Sono le those who cose are vietate dalla yesterday here, necromanzia. they heard it. Avere almeno un spirito che ti sta parlando dal mondo delle tenebre. Having a spirit that is speaking to you from a world of darkness. Potrebbe essere chiamato un angelo buono, He can call himself a good angel, ma non c'è un angelo buono che deve almeno interferire la legge di Dio. but there is not a good angel that comes to cross out the law of God. E così noi, popolo di Dio, dobbiamo aprire i nostri occhi, And we people of God, we have to open our eyes poter vedere dove Satana ci ha legato and to find out where Satan has binded us. e per dire basta Satana. And to say enough to Adesso noi Satan. conosciamo le tue Now strategie, we know your noi strategy. sappiamo che cosa tu hai We fatto know per what noi you have done to e us. noi vogliamo andare avanti. And we want to go forward. Tante persone hanno letto tanti libri nelle loro Many vite people, they went through many type of books senza sapere che questi libri potevano legare le loro vite. without knowing that those books are binded their lives. Non tutti i libri sono a leggere. Not all books are good to read. Io posso dirvi, l'ignoranza uccide il popolo di Dio. The ignorance is killing the people of God. Perché se tu non sai che cosa è indietro a questo Because libro, if you don't know what is behind that book, non saprai che cosa potrà accadere nella tua vita. you won't know what will happen in your life. I libri che noi ogni tanto vediamo nel giro, The book we see around, ci sono libri che sono già lavorati nel mondo delle tenebre. there are some books that are being possessed by the world of darkness. Un mago quando si è convertito dopo A magician, when he was converted, ha iniziato a raccontare una storia. began to tell a story. Ha detto nel mondo delle tenebre noi abbiamo avuto tanti libri, He said, in the world of darkness, we have
many books. E prima che questa libri poteva uscire nel mondo reale, noi nel mondo delle tenebre lavorava già questa libri. And before we published that book, we have worked on that. E invocava, faceva le incantazioni affinché le persone possano andare e comprare questa libri. We made incantations so that people will go to buy those books. E chiunque leggeva questa libri si creava un collegamento con gli spiriti. And anyone that will read the book will create a link between the world of darkness. E così tante persone sono possedute senza sapere il perché. Many are possessed without knowing why. Mi ricorda di una cugina mia. I remember one of my cousins. Lei, suo padre, era una persona della rose kosher. Her father was from a Era un assetto occulto che suo padre faceva. Her father was an occult. Senza sapere lei almeno perché era attaccato al suo padre. But because she was attached to her father. Perché questa persona quando hanno questa realtà occulta nella loro vita, scelgono avere un solo figlio per avere il potere. They have only a unique son to have because they want to acquire power. E lei era amata del suo padre. And she was very loved e suo padre by her father. aveva nel loro padre un modo per intronizzare lei. So the father has a way to introduce her in that world. E lei un giorno è accaduto leggendo il libro di questo assetto segreto. And one day that lady found a book. Ha aperto il libro, ha letto almeno qualche scrittura che era lì e dopo questa si è staccato e ha chiuso questo. And she read something and after she closed the book. E lei andava avanti, un giorno è venuto, ha iniziato a seguire Gesù. And one day she was converted and she began to follow Dio le ha Jesus. aiutato almeno ad essere salvato e a venire in Cristo. God saved her, she became a Christian. E mentre abbiamo iniziato a pregare per And lei, we began to pray for her. e lei abbiamo iniziato a pregare, un spirito dentro di lei si è manifestato. But a spirit within her began to manifest. Ha detto io non uscirò di qua perché lei mi ha dato il diritto di I rimanere will dentro di not me. go out from here because she gave me right to remain here. Noi abbiamo detto tu devi andare via di questa When I cosa. spoke to the spirit, I said, you must go out of this E abbiamo place. chiesto perché tu sei qua. And I asked, why are you here? E questo spirito ha detto il giorno che lei ha aperto questo libro. And the spirit answered me the day she Io sono opened entrato the nella sua book, vita. I entered in her E life. ho preso possesso di And I lei. took possession of her. Abbiamo detto sì, il giorno che lei ha aperto, That's yes, the day she opened the book. oggi noi chiudiamo questo But libro, today we are closing that tu book. demone tu devi andare via. Demon must go out. E questo spirito è andato via. And the spirit went out. Ma era soltanto per un piccolo libro che ha creato questo collegamento. Just by that book, little book, and the link was created. Popolo di Dio, People of God. per ignoranza che tante persone non riescono ad andare avanti, By ignorance, many people are not able to go forward. per ignoranza che tante vite sono distrutte, non riescono a sollevarsi. And many lives are destroyed and they cannot go Ma forward. dobbiamo sapere una cosa. But we must know something. C'è qualcuno che è venuto per liberare i There prigionieri. is someone that came to make free the prisoners. Le persone che credono essere libere, The people that think that are free, mentre che la loro vita è sotto schiavitù di Satana. but really their life, they are under the slavery of Satan. Io sono ieri andato nel carcere qua a Pucoli. I went in the prison here at Ho parlato con i nostri fratelli prigionieri I che sono lì. spoke to our beloved brothers there. Dentro un carcere hanno speranza che Dio possa fare qualche cosa per loro. In the prison, they have hope that God will do something for them. E noi che siamo fuori non sappiamo se siamo liberi o chiusi ancora. But we that are outside, we don't know if we are free or not. E così noi dobbiamo vedere che cosa Dio vuole per la nostra So vita. we have to see what God wants Che in cosa our life. dove tu sei passato nella tua vita. So where did you pass in your life? Che cosa Satana ha potuto almeno legare nella tua vita. What Satan did to bind your life? Non che tutti possono essere legati, Not everybody is binded. ma ci sono quelle che hanno toccato al fondo le scelte sbagliate mentre cresceva. But there are those who have done wrong choices while they were E growing up, così l'enemico è entrato. and the enemy entered. E una persona mi ricorda, una servitrice di Dio. And I remember a servant of God, Lei era una donna forte perché pregava, anche aiutava le persone. a strong woman of God.
E un giorno lei ha avuto un problema che necessitava una preghiera. One day she needed prayer because she had a problem. C'era qualche fratello che ha iniziato a pregare per lei. And some brothers began to pray for her. E qualche pastore sono avvicinato per pregare per lei. Some pastors also came to pray Hanno for her. pregato per un tempo. They prayed for a while. E dopo hanno sentito una manifestazione dentro di lei. And they felt a manifestation within her. E hanno visto che c'era una presenza, un demone dentro di lei. They find out that there was a presence in her body. E hanno detto a questo spirito di andare via. And they ordained to the spirit to go out. E lui ha detto a loro: And the spirit told them, guarda, io sono qua in pace. he said, look, I'm here in peace. Io non voglio disturbare lei, ma io voglio rimanere qua tranquilla. I don't want to disturb her, but I just want to be here by rest. Un spirito che sta dicendo che non voglio disturbare. A spirit that is saying that he doesn't want to disturb. Perché loro hanno tempo. Because they have Possono time. rimanere dentro la tua vita per un tempo. They can remain in your life for a time. E quando vedranno che tu vuoi andare avanti con Dio, loro inizieranno a disturbare la tua But vita. when they see that you are seeking God, you want to go forward, they begin to destroy your life. And they prevent you to go forward. E così i fratelli e i pastori hanno mandato via questa And sfida. the pastors cast out that spirit. Oh popolo di Dio, People of God. c'è una realtà spirituale nel mondo che noi viviamo. There is a spiritual reality in this world. C'è una realtà spirituale. There is a real spiritual reality. I demoni esistono. Demons exist. E spiriti esistono. Spirits exist. La Bibbia ci parla di questa The cosa. Bible is telling us. E ogni tanto noi non vogliamo credere. And most of the time we don't believe. La realtà d'oggi Satana sta facendo in modo di cancellare la realtà spirituale. Satan is making every way possible to blind us from that reality. Che la realtà spirituale sia normale per tutti. That the spiritual reality should be normal for E everybody. così noi possiamo vivere la nostra vita Then we shall live our life con tante travagli, con tante lotte. without pains and sorrows. Oh, Gesù è venuto per darci la For libertà. Jesus came to give us freedom. Lui è venuto per darci la libertà. He came to give us Leggiamo freedom. nella sua parola Luca 4, Let us go to the book, Luke chapter 4. Nuovo Testamento, Luca 4, Luke chapter 4, dal versetto 18 al versetto 19. from 17, Leggerò questa parola. from 18 to 19. Lo Spirito del Signore è sopra di me, perciò mi ha unto per evangelizzare i poveri. Mi ha mandato a annunciare la libertà ai prigionieri e ai ciechi il recupero della vista e rimettere in libertà gli oppressi e a proclamare l'anno accettevole del Signore. Amen. Amen. Lo Spirito di Dio è sopra di me. The Spirit of God is upon me. Questa è la parola che Gesù ha dichiarato quando ha iniziato il suo That ministero is the dopo word 30 anni. Jesus declared when he began his ministry. Lui ha detto l'unzione di Dio, He said the anointing la of God, potenza di the Dio, power of la God, gloria di the Dio glory of God è sopra di is me. upon me. La presenza di Dio The presence of mi God sta accompagnando. is going with me. Dio stesso God è con himself me is with perché me. mi ha dato Because autorità he gave me authority affinché io posso so that proclamare l'evangelizzazione I may proclaim ai the gospel poveri, to the alle poor, persone to deboli, the weak, le persone che non riescono ad andare to avanti, those who are not able to go che forward, hanno visione perché non riescono a portare avanti that, le loro that visioni, have visions but they cannot go to che conoscono their Dio visions. perché non riescono ad andare But avanti, they know God but they cannot go forward. alle persone sbagliate che vivono nel mondo. To wrong people that are in the world. Gesù ha detto l'unzione di Dio è sopra di me, Jesus said the anointing of God is upon me. perché Lui mi ha unto affinché io possa operare nel suo nome. Because he has anointed me to operate in his name. Lo Spirito Santo era visibile nella presenza di Gesù. The Holy Spirit was visible. You could see it in the presence of Perché in Jesus. questo tempo lo Spirito Santo non era ancora disponibile per il suo popolo. Because at that time the Holy Spirit was not available for his people. Ma sopra Gesù lui aveva But l'unzione. upon Jesus he had the La anointing. presenza di Dio sopra di The lui. grace of God upon E him. così lui poteva andare And he could go proclamare and l'Evangelo. proclaim the gospel. Lui poteva He andare could go annunciare la libertà ai to prigionieri. announce the freedom to the Le prisoners. persone che non era in The carcere. people that were not in the E prison. viveva la loro vita
vita così, ma erano prigionieri dell'azione di Satana They nella were loro vita. living freely, but they were in jail, in prison of Satan. E a noi di scoprire che cosa Satana ha fatto nella nostra vita, We shall discover what Satan has done in our lives, affinché noi possiamo uscire di questa so that we realtà. may be able to come out of that Mi reality. ha detto che l'unzione era sopra di lui per aiutare le persone a recuperare la vista. He said, the anointing is upon me to make people, the blind, to see, Le persone che sono ciechi dovevano recuperare la vista. the blind to recover their sight, Chi non poteva vedere. those who were blind. Oh popolo di People Dio. of God. Oggi la stessa cosa. Today is the same Ci thing. sono tante There persone are many, che hanno occhi ma non vedono. they have eyes but they cannot see. Perché hanno l'orecchio ma non They sentono. have ear but they cannot hear. Perché Satana ha chiuso il loro occhio, ha chiuso il loro orecchio. Because Satan has blinded them E così non riescono a vedere bene le cose per il loro futuro. and they cannot see good for their future. Oh popolo di Dio. People of God. Stamattina Dio vuole parlare al tuo cuore. This morning God wants to speak to your heart. Lui vuole liberare a te. He wants to make you free. Perché lo stesso Gesù che aveva ricevuto l'unzione qua in Because mezzanotte, he said, Jesus that I received, the anointing is here la among us. potenza della liberazione qua in The mezzanotte. power of deliverance is here in our midst. Gesù è colui che opera per Jesus is the one liberare. that operates to make you free. Se tu non riesci a vedere le cose che hanno legato la tua If vita, you are not able to see those things that are binding your basta life, gridare a Gesù, Signore aiutami. just cry to Jesus, help me, Metti la Lord. tua mano. Stretch out your hand. Ogni tanto io voglio andare avanti, ma vedo che le cose non stanno Every funzionando. time I go, I want to go forward, but things are not working. E lui scenderà per aiutare And we te. come down to him. Perché la sua volontà Because it is his will. ha ricevuto autorità per operare per He will te. take the authority to operate for you. Lui vuole rimettere in libertà gli oppressi, You want to deliver to the broken heart, gli oppressi, the broken le heart, persone che sono oppressi da Satana. those who are oppressed by Satan. Ci sono certe persone There are many people nella loro in vita, their lives, senza sapere, without knowing it, hanno passato nelle cose they sbagliate, went through wrong things hanno preso dentro di sé dei spiriti che portano la loro vita. and they took some spirits in their life that they are destroying their lives. Ci sono certe anche ferite nella nostra vita. There are some wounds in our life. Questo insegnamento almeno sarà a parlare nella settimana. So I will teach about this during the week. Le ferite interiori. The inner wounds. Ci sono certe persone che hanno subito delle cose nella loro There vita, are many people they have some things in their hanno life. vissuto delle cose nella loro vita che hanno avuto una cosa difficile dentro di sé. They have experienced some tough things in their life and they are not able to live normally. E questa ferito ha chiamato la presenza di un demone dentro di loro. And that wound called the presence of a demon in their life. E così loro sono presi da Satana. And they are oppressed by Satan. Non riescono a dormire in pace. They cannot sleep in peace. Non riescono ad andare avanti in pace. They can't go forward. Le cose nella loro vita sono sempre andando avanti e ritornano indietro. And the things in their life is going forward, going back, E backsliding. io ti sto dicendo, What I'm telling you, c'è qualcuno che ha ricevuto l'unzione. there is someone that has Lui ha received the detto, anointing. c'è l'unzione sopra di Say me. there is the anointing upon me. Perché lo Spirito Santo mi ha unto So the Spirit, the Holy Spirit has anointed me per rimettere in libertà gli oppressi. and to make free the oppressed. Vedi la tua vita. Look at your life. Che cosa sta succedendo nella tua vita? What is happening in your life? Come il nemico sta andando avanti nella tua How vita? the enemy is progressing in your Tu life. hai la tranquillità o tu sei sempre disturbato? Are you at rest or are you disturbed? Io posso dirvi, I can tell you, al 100% una vita disturbata c'è una presenza anormale nella sua vita. at 100% I can assure you that a E ci disturbed vuole la life, potenza di Gesù Cristo per liberare questa persona. a disturbed life, there is the presence of the demon and it needs the intervention of Jesus Se to la tua deliver. vita non funziona, If your life is not working well, vieni da Gesù, come to Jesus, inizia a cercare la sua volontà begin to seek His will, e lui inizierà a operare nella tua and He vita. will begin to Lui operate in your inizierà a life. liberare la tua vita. He will begin to make you free. Perché da solo noi non possiamo fare nulla. Because alone we can't do nothing. Io volevo almeno aiutare il popolo di I Dio. just wanted to help the people of God. Per chi si sente legati, Those who are feeling themselves per chi si bonded sente oppressi da un demone, delle cose che non va. and they feel to be oppressed by Satan,
La cosa che tu potrai fare per essere liberato prima è identificare il tuo problema. The first thing you have to do is to identify your problem. Che cosa tu hai fatto nella tua vita? What have you done in your life? Che cosa è successo nella tua vita? What did happen in your life? Quali ferite che tu stai portando fino adesso che tu non riesci a perdonare? What is the inner wound you have in your life that you are not able to forgive? Ci sono tante persone che hanno difficoltà per perdonare i loro There prossimi. have many people, there are difficulties to forgive someone. Mi ricordo che la mia moglie aveva parlato a una persona che non parlava per tanto tempo I remember con la sua figlia. my wife told me that there was somebody that was not speaking to his son for a long time. E dopo questo Dio è intervenuto. And after that, God intervened. Ci sono certe cose che noi pensiamo essere giusto, There are some things we think to be right. mi ha fatto del male. It made me hurt Io lo me. sto odiando dentro di sé. It hurt me. I hate Sei it. tu a soffrire. But you are the one Non la that is persona che ti ha suffering. fatto It is male. not the person that you are hating. E noi dobbiamo uscire da questa schiavitù di We must Satana. come out of that slavery of Satan. Perché più abbiamo un cuore duro, più l'nemico viene per martellare la nostra vita. More our heart is strong, more the enemy comes to disturb us. Ma noi abbiamo ricevuto l'autorità. But we have received the authority. Gesù ti ha detto, ecco, io vi ho dato autorità. I give you authority. E questo io ho detto, tante figlie di Dio fanno delle preghiere sbagliate. That's why I said many sons of God, they are making wrong prayers. E questo almeno io ho sempre visto, è un dispiacere per tante cristiane It is unfortunate for many che hanno Christians. accettato Gesù They have Cristo, accepted Jesus ma Christ. fanno sempre delle preghiere They sbagliate are making wrong prayers. per mandare via un demone. To cast out a demon, Loro dicono, Signore, they said, Lord, liberami di questa cosa, make me deliver me of this thing. liberami di questa oppressione, Signore. Deliver me from this oppression. E Dio dal cielo sta guardando, ma io ti ho dato And from autorità. heaven, God is looking at you and said, I Io gave ti you ho dato la authority. bocca per dire I il gave mio nome. I gave you mouth to say in my name. A dire a questo problema di andare via dalla tua To vita. ordain to that problem to go out of your life. Perché tu hai l'autorità di cambiare la tua Because you storia. have the authority to change your own story. Se da solo tu non riesci, la Chiesa sarà con te, ma tu devi sapere che tu hai l'autorità. If alone you cannot do it, the church will help you, but you must know that you have the authority. Prima è riconoscere dove è entrato l'nemico. First of all, you have to know from where the enemy entered. E dopo questo usare la parola che è scritta nel Luca 10:19, ecco io vi ho dato autorità. After that, you use the word that is written in the book of Luke, and I gave you authority. Nel mio nome voi caccerete i demoni. In my name you will cast out demons. Nel mio nome. In my name. Nel mio nome. In my name. Oh popolo di Dio. People of God. Abbiamo un nome che cambia la We storia. have a name that changed the story. Abbiamo una potenza con noi. We have the power in us. Camminiamo con questa potenza. And we are walking around with that power. E il problema dell'uomo è non sa usare tutte le cose che Dio le ha dato. But the problem is the man is not able to use all the power that God gave him. Dio ti ha dato God una gave cosa you grande, something very big. la sua potenza, His power. l'autorità. The authority. Il giorno che tu hai dichiarato Gesù nella tua The day you vita, have declared Jesus in your life, Lui attraverso le sue angeli ha giurato da te. through his angels, Ti ha dato questo mandato nel suo nome e tu potevi gestire le cose. he gave you this mandate. In his name you can handle things. Non dobbiamo sempre dire Signore fammi questo, Signore fammi questo, Signore fammi questo. We don't have to say, Lord, do me this, do this for me. Come ho sempre detto, alla fine tu dirai Signore dammi a bere. At the end we say, God, give me to drink. E Dio ti dirà, ma tu hai le mani, va, prendi i bicchieri, metti l'acqua e tu puoi bere. God will tell you, you have your hands, you can take a cup, go and press Perché Lui non può fare tutto per because he te. cannot do everything for Ci you. sono le cose che Lui ti ha dato come potenza. There are some things he gave you power upon it. E noi figli di Dio, qualsiasi sia il legame che noi possiamo avere, We sons of God, without being the bond can have, qualsiasi sia il piano di Satana nella nostra no vita, matter the plan of Satan in our life, qualsiasi sia quelle che noi abbiamo fatto le cose no sbagliate, matter the way wrong we passed, se
Se noi chiediamo perdono, if we ask for forgiveness, crediamo alla promessa di Dio che Lui ci ha promessa che ci perdona per qualunque cosa, believing in the promise of God that He said that He will forgive us from all things, noi possiamo essere you liberi. can be free. La libertà è nella tua vita. Freedom is in your life. C'è il nome di Gesù che ci dà libertà. It's the name of Jesus that gives you freedom. Lui è morto per He te. died for you. Lui ha detto, ecco, ho ricevuto l'autorità. Say, I've received the authority. Perché lo Spirito di Dio è sopra di me, perché mi ha unto. Because the Spirit of the Lord is upon me and He has La anointed me. presenza di Gesù Cristo era l'unzione dello Spirito Santo. The presence of Jesus Christ was the anointing of the Holy Spirit. Lui non era diverso di noi, He was not different from us. perché aveva lo Spirito Santo che noi abbiamo oggi, lo Because Spirito He Santo. had the same Holy Spirit that we have today. The Holy Gesù Cristo Spirit. era Dio, noi abbiamo una natura divina dentro di noi. Jesus is God and we have the divine nature in us. Lui erediterà tutta la terra, noi insieme a Lui erediteremo tutta la terra. Together with Him we shall inherit the earth. Noi siamo privilegiati, We are privileged. la tua vita è diversa. Your life is different. Non vedere quello che Satana ha messo davanti a Don't te. look at what Satan has put ahead of you, Vedi l'autorità che Dio ha messo davanti a or te. consider the authority God has given L'enemico you. non ha nulla davanti a The te. enemy does not have anything, Lui deve cadere. but he must fall La down. tua vita deve andare Your avanti. life must go forward. Perché la Bibbia dice che il ladro viene che per rubare, Because the Bible says thieves come to thief, distruggere e uccidere. to destroy and to kill. E Gesù è venuto per darti una But vita. Jesus came to give you life, Una vita in abbondanza. a life in Lui è venuto a abundance. sistemare la tua He vita. came to fix your Togliere life, la tristezza per mettere la to gioia. remove sorrow, to put joy, Distruggere la povertà per darti la destroy- ricchezza. to destroy the poverty, to give you Darti riches, la pace e la tranquillità to nella give tua you vita. peace and rest in your È life. soltanto Gesù che può farlo. Only Jesus can do È it. soltanto Gesù che può cambiare la tua Only storia. Jesus can change his E lo story. stesso Gesù è qua in mezzo a And noi. he said Jesus is Lui here può now. operare nella He tua wants to vita. operate in your life. Acclamiamo forte il nostro Give a clap Gesù. for Jesus. Oh popolo di Dio. People of God. Per mancanza di tempo non possiamo entrare in profondità. For the lack of time, we cannot Ma la cosa go. più importante è sapere dove c'è il legame. Noi dobbiamo prima chiedere perdono a Dio. But the most important thing is to know that where there is a bond, we have to ask forgiveness to God. Dopo questa, riconoscendo che tu hai la capacità, tu puoi dire nel nome di Gesù io vengo a mandare via ogni presenza che disturba la mia vita. And after that, being conscious of your ability, of your authority, you must say to that problem, I come in the name of Jesus to cast out this problem. Se da solo tu non riesci a farlo, If vieni alone you cannot do e it, noi in chiesa noi pregheremo per te. together with the church we shall pray for you. Perché noi dobbiamo sapere una cosa. Because we must know something. Abbiamo un segreto che Dio ci ha dato. We have a secret E from noi the dobbiamo Lord, usare questo segreto come si deve. and we must use it. Filippesi 2, Philippians chapter andiamo per concludere, Filippesi 2, 2. Philippians chapter 2. Jesus. Filippesi 2, Philippians chapter 2 dal versetto 9. from verse 9. La Bibbia dice così, perciò Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato il nome che è al di sopra di ogni nome, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio nei cieli, sulla terra e sotto la terra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore alla gloria di Dio Padre. Amen. Amen. Perciò Dio l'ha dato, l'ha sovranmente innalzato And God exalted him e gli ha dato il nome al di sopra di and ogni gave nome. him a name above all other names. Il nome al di sopra di ogni nome. A name above all other names. Questo nome è un nome potente. That name is a powerful Perché name. noi non capiamo l'importanza di questo nome. And we are not aware of the importance of that name. Così Dio doveva dire che il mio nome non deve essere nominato in vano. And God said that my name shall not be pronounced in vain. Perché abbiamo il nome che può cambiare la But storia. we have a name that can change the story. Il nome che può aprire una porta A chiusa. name that can open a closed Il door. nome potente di Gesù. The powerful name of Il Jesus. nome di Gesù può cambiare la tua The name of storia. Jesus can change the story. Noi figli di Dio dobbiamo riconoscere la potenza che c'è in questa Son of nome. God, we must be conscious of the power we have within us. Io ogni volta che ho pregato per le persone, quando
diceva nel nome di Each Gesù. time when I was praying for people saying the name of Jesus, Ogni demone aveva paura perché c'è il nome potente. demons were afraid because they were that powerful name. Quando loro cercavano a resistere, io dicevo, voi dovete inginocchiare davanti a Gesù. And when they wanted to resist, I said you should bow down E in la the name of persona si Jesus. ginocchiava subito perché c'era una potenza che operava. And the man should bow down directly because there was the power of Gesù Jesus. è colui che libera. Jesus, the one that Lui delivers, sa il problema della tua vita. he knows everything about your Usa life. il nome che Dio ci ha dato. Use the name that God gives you. Lui gli ha dato tutta l'autorità a questa He nome. gave you all the authority in that Lui name. ha incaricato questo nome per la tua vita. That name is charged for your life. Non deve soffrire sempre perché c'è la soluzione per You te. shall not suffer any longer because there is a solution Lui ha for you. ricevuto il nome di sopra ad ogni He nome. received the name above all of the names. Noi possiamo conoscere dei re, delle persone in questo You mondo, can know kings or many people in this world, ma nessuno di queste persone può dare vita. but no one of them can give life. Ma il nome di Gesù But the name of Jesus dà vita, gives life, libera le persone, gives freedom, dà guarigione, gives sistema la healing, tua vita. fixes your life, Perché Lui è un Dio vero, because he's the true God, Lui è un Dio the potente powerful God. e Lui vuole operare He stamattina nella wants tua to vita. operate this morning Lui in your vuole life. rispondere ai tuoi He wants bisogni. to answer to your needs. Lui vuole sistemare la tua He wants to vita. fix your life. Non lasciarti ascoltare la voce di Satana. Don't expose yourself to the voice of Satan. Ascolta la voce di Dio. Listen to the voice of Lui ha God. ricevuto He l'autorità. has received the Lui ha authority. ricevuto He l'unzione. received the E anointing. la Bibbia dice, And the Bible lui è says venuto a proclamare un anno di he libertà. came to proclaim Un anno di a year libertà. of freedom. E Gesù ha aperto quest'anno. And Jesus opened that year. L'ultima cosa che era chiuso, The last thing that was locked. perché questa è una rivelazione Because that is a che si revelation realizza nell'Apocalisse. that is taking place in Quando Revelation. Daniele ha avuto la rivelazione del tempo della fine, When Daniel received the revelation of the end era time, rimasto un anno della fine. there was remaining only 1 year, the last year. E quando Gesù è venuto ha aperto la porta di quest'anno. And when Jesus came, he opened the gates of that year. Quest'anno è l'anno della Chiesa. This year is the year of the church. Finché sarà la Chiesa, la potenza di Dio opererà. Until the church is around, the power of God will be E dopo operating. questo Dio chiuderà la storia della And Chiesa. after this, God will close the story of the La Chiesa church. sarà rapito per andare a incontrare The Gesù. church will be lifted up to go to see E il Jesus. mondo rimanerà nel caos. And the world there will be chaos E in Dio the ti sta world. dicendo stamattina, tu hai ricevuto l'autorità. And God is telling you this morning you have received your Non usare authority. questo nome in vano. Don't use that name in vain. Quando tu stai dicendo nel nome di Gesù, tu devi credere alla When potenza you che are c'è. saying in the name of Jesus, you must believe in the power of heaven. Perché questo nome quando è proclamato nel mondo delle tenebre loro hanno paura. Because that name, once is proclaimed in the world of darkness, they are afraid. Quando noi preghiamo senza sapere, quando noi diciamo questa quartiere, noi mettiamo tutti i spiriti. When we are saying that in this area we are submitting all the spirits, E quando noi concludiamo nel nome di and Gesù, when we conclude in the name of la Bibbia dice Jesus, ogni cosa che voi chiederete al Padre è mio, nel mio nome. and the Bible says anything you believe you ask to Io Father in farò. my name, I will do it. Gesù opererà nella tua vita. Jesus shall Lui operate in your sistemerà la tua life. vita. You will fix your Tu life. devi avere fiducia. You must believe. Tu devi credere in Lui. You must believe in E Him. la tua storia cambierà. And your story will E la change. tua vita cambierà. And your life will change. L'unzione di Dio è qua The stamattina. anointing of God is here this Gesù morning. Cristo è lo stesso. Jesus is the Lui same. non ha He has cambiato. not changed. Come ha fatto nel Vecchio As He Testamento. did in the Old Lui sta Testament, facendo He's oggi. still doing it Lui today. sta dando vita a chi non ha Giving vita. life to those who Lui don't sta have. sistemando le storie delle vite. Fixing the stories of life. Vedi dove il nemico è entrato nella tua vita. So see where the enemy entered in your E life. mandalo via. All my debts are falling unto you, Father. Father, Father, unto Jesus, Jesus,
Spirit.